Visto da fuori, dirami l'aroma luccicante degli astri, barlume dei risvegliati. Quando ti muovi, sussurri sangue nelle vene, sacro, integro sangue, come il pasto del sole, goggio vigliato dal verde sorriso di Gea, o le nozze di un nibato mare con la sperza arena, scompiglio di regale sorso e arditi piedi, capaci di buio e dignità fiorita, sbocciati in onore alla sosta inquieta dei tormentati.